Signore e signori, buon pomeriggio e benvenuti a una nuova puntata di Replay. Oggi 11 settembre in diretta dagli studi di Tele Europa Network e stasera in replica alle ore 21 sempre sulla nostra rete. Buon pomeriggio, io sono Silvia, una nuova della trasmissione e oggi andremo a discutere della terza giornata di campionato di Serie C appena conclusati. E andiamo subito col dire che il Cosenza ha conquistato il suo primo punto sul difficile campo di Matera, mentre il Rende esce sconfitto dalla gara casalinga contro il Siracusa. Pareggiano Reggina e Catanzaro. Resta ancora ai box la Vibonese in attesa di venerdì, quando si dovrebbe avere qualche risultanza rispetto al campionato che dovrà giocare. Andrei subito col presentare i conduttori della trasmissione, Franco Segreto e Pippo Gatto. Grazie Silvia, mi fa piacere. Grazie Silvia, benvenuta, anzi un bel tocco. Non ci sovrapponiamo, non ci sovrapponiamo. Assolutamente, Prima uno e ma poi i saluti si può fare. Sì. Benvenuta e soprattutto un bel tocco Franco, bella conduzione, bellissima presentatrice pure. Grazie, insomma abbiamo fatto un casting e poi alla fine Silvia è stata quella che è riuscita. Dobbiamo anche dire però che Silvia ha un pedigree di tutto rispetto perché ex arbitro, non solo, anche selezionatore guardialine e viene dalla, dillo tu. Dalla FIGC. Dalla FIGC dove ha anche svolto il selezionatore se non sbaglio. Sì. Telecamera sempre. Comunque stavo dicendo in bocca al lupo e quindi ti auguro le migliori fortune ad Maiora per questo replay che speriamo di incrementare sempre più a livello di telespettatori. Grazie a voi per avermi voluto qui. Andrei subito a presentare gli ospiti di oggi, partendo dalla mia destra, giornalista della Gazzetta del Sud, Franco Rosito. Grazie di aver accettato il nostro invito. Grazie a voi. E poi il nostro opinionista Aldo Cennamo. Buonasera a tutti, grazie a voi, buongiorno. E per concludere Ennio Russo, consulente della Reggina e collaboratore della Lega Nazionale Dilettanti per quanto riguarda il girone I della Serie D appunto. Grazie anche a lei di essere qui con noi. Grazie. Allora Franco, gli argomenti sono tanti. Oggi inizierei col dire che una notizia di queste ore sono le dimissioni del tecnico del Lecce Rizzo che sono maturate proprio nella tarda serata di ieri. Sì, la notizia del giorno se vogliamo, questa del tecnico Roberto Rizzo che abbiamo avuto anche da calciatore qui a Cosenza dopo il 3-0 che il Lecce ha subito a Catania per motivi personali, ha fatto una richiesta al presidente che non le ha accettate inizialmente, poi Rizzo non è più tornato sulle sue posizioni e quindi a questo punto il Lecce oggi pomeriggio riprenderà gli allenamenti con l'allenatore in seconda. Si fanno dei nomi, quello di Mimmo Toscano, di Giorgio Roselli che ho sentito questa mattina, anche di Pippo Pancaro, però loro vorrebbero De Zerbi è un po' difficile caro Pippo perché De Zerbi poi l'anno scorso ha allenato anche in Serie A, per loro sarebbe il top, il massimo, però vedremo entro stasera, massimo domani mattina, quale sarà il nome dell'allenatore. De Pippo. Secondo me, tra altre cose, sentendo il nome di Roselli e sentendo anche che c'è l'ex DS che lo conosce molto bene, Meluso, e probabilmente uno dei candidati potrebbe essere lui. De Zerbi, a mio avviso, dalla Serie A probabilmente, sicuramente non gradirebbe tanto scendere in Lega Pro. Tutto può succedere perché però c'è andato Pippinzà che l'anno scorso a Venezia ha vinto. Sì, per carità. Pippinzà che veniva dal Milan. E questo stavo dicendo, Lecce intanto è una delle piazze più ambite della Lega Pro, non solo più ambite, è una delle più popolate, dove fra abbonamenti e campo praticamente è una piazza che non aspetta altro di tornare nei fasti che ha avuto in passato. Detto questo, noi possiamo cominciare ad affrontare anche con gli ospiti e sentire un primo giro di domande, anzi sentirei proprio Ennio Russo che è appena arrivato, voglio dire, è subito in pista anche con la Lega Pro. Ennio, non si può fare a meno di stare lontano dal calcio professionistico. Vabbè, il calcio professionistico è sempre una vetrina diversa dal calcio dilettantistico, anche se io sono sempre nel calcio dilettantistico e non rinnego mai le mie origini, però giustamente è una vetrina diversa. Poi è un campionato con molte calabresi, quindi speriamo che la Vibonese venga il 15, si saprà questo famoso del CONI. Speriamo che si aggregherà pure al gruppo delle altre calabresi, quindi sarà un grande campionato delle calabresi, un ritorno al passato. E allora
Io vorrei sentire Franco Rosito, non prima forse di aver visto Pippo, che dici? Vogliamo andare a vedere i risultati che si sono avuti sui campi di calcio ieri, nella terza giornata di Serie C. Se Enzo Leonetti è pronto, che ringraziamo in regia, poi alla Camera Michele Cava e poi Giuseppe Costanzo alla messa in onda. Sono questi i nostri amici che praticamente ci coadiuvano durante questo replay. Allora, andiamo a vedere... sì, andiamo a dare lettura dei risultati. Terza giornata di Serie C. Terza giornata di Serie C. Catania-Lecce 3-0, Catanzaro-Juve Stabia 0-0, Fidelissandria Casertana 1-1, Matera-Cosenza 0-0, Monopoli-Agracas 0-0, Paganese-Regina 1-1, Rende-Siracusa 0-1, Trapani-Sicula-Leonzio 0-0, Virtus Francavilla-Fondi 1-0. Andiamo a vedere adesso la classifica, se è pronta. Eccola qua. Allora, in testa con 6 punti troviamo Bisceglie, Monopoli e Rende. Seguono Catania, Siculo Leonzia, Casertana, Catanzaro, Matera, Paganese, Regina, Trapani e Virtus Francavilla e Lecce a 4 punti. Siracusa a 3 punti, Fidelissandria, Juve Stabia 2 punti, chiudono Agragas, Fondi e Cosenza a 1 punto. Forse c'è lì un errore, una sì. battitura, perché Pippo giustamente anche... Il Monopoli Il a 7 Monopoli punti. è a 7 Sì, punti sì. in testa, Si sì. è pareggiato, quindi Pareggiato. quel 6 Si è diventa 7, pareggiato. primi in classifica Monopoli. Primo in classifica Viva la Monopoli. Puglia! E tra l'altre cose abbiamo poi un arbitro, potremmo No, non utilizzarlo, un ex arbitro, un addetto ai lavori che se c'è qualcosa di disponibile, VAR, non avendo la nostra VAR, Sì. la VAR in trasmissione. Non avendola in Serie C, la VAR poi la potremmo utilizzare. Benissimo, allora Franco Rosito, facciamo un po' sulle calabresi, un excursus? Sì, intanto io volevo dare qualche numero, tu lo sai che mi Prego. piacciono molto i numeri, siccome più tardi sicuramente parleremo dei gol che mancano al Cosenza, nel senso che il Cosenza segna pochissimo, ma mi pare che complessivamente si segna pochissimo in questo campionato. Ieri intanto abbiamo avuto 6 nulla di fatto, 6 pareggi su 9 partite, con alcune con 4 0-0, quindi 4 campi dove non si è segnato. Quindi probabilmente c'è un qualche... Non abbiamo dei goleador che spiccano in questo momento dopo le prime battute di campionato, quindi poi volevo anche chiedere il supporto di Ennio che conosce benissimo il panorama dei calciatori. C'è una penuria di attaccanti, o se ci sono soltanto sulla carta. Per quanto riguarda le calabresi... Oddio, a Reggio c'è Sciamanna, Sì, Sciamanna, certo, 3 partite, 2 gol, veniva dall'interregionale. Quindi, Da quale squadra, Ennio? Dove l'hai pizzicato? No, è stato il direttore sportivo. Sciamanna però farà parlare di sé come 3 Bianchimano. partite, 2 gol, quindi... Ridiamo la parola a L'unica Franco, cosa Silvia. è quando se no il non famoso rimaniamo- gol di Rende. se no- Anche il loro portiere comunque non è male, Cucchetti Cucchetti del che ha Torino. già parato 2 rigori, 2 rigori, quindi è un altro giocatore del quale sicuramente sentiremo parlare. Che dire, non scopriamo niente, la falsa partenza del Cosenza, addirittura si era ipotizzato un triplete, dove per triplete intendo 3 vittorie nelle prime 3 giornate di campionato. Sulla carta, a guardare un po' quello che il Cosenza aveva fatto nel corso della campagna acquisti estiva con il nuovo gioco arrembante di Fontana, invece purtroppo i numeri ci dicono cose assolutamente diverse. Il Catanzaro e la Regina invece, poi parliamo del Rende, non per ultima, naturalmente il Catanzaro e la Regina chiedono pazienza ai loro tifosi, e in questo momento stanno andando, direi, discretamente bene. E poi a Catanzaro c'è un supporto di pubblico, ragazzi, notevole, hanno una media di 6.000 spettatori a partita, nelle prime 2 gare in casa hanno totalizzato la bellezza di 12.000 tifosi, un po' meno di Catania. Catania, ricordiamo che è un campo dove si va molto allo stadio senza abbonati, per Catania-Lecce c'erano 9.000 spettatori allo stadio, e quindi il supporto del pubblico, lo dico anche a chi ci segue, è importante. Bisogna credere in un progetto al di là dei risultati, contestare quando è il momento di contestare, giudicare lo spettacolo, perché una partita di calcio, io dico da sempre, quando vado allo stadio, assisto a 90 minuti, se lo spettacolo mi piace i voti sono medio alti, se non mi piace i 4 fioccano. Quindi il pubblico però deve andare allo stadio, deve seguire le vicende di una squadra per giudicare. Il Rende è una matricola che si sta comportando abbastanza bene ed è una testa della classifica un po' strana, Franco e Pippo.
Sì. Ennio e Aldo, con una... Silvia, e Silvia, per carità, non per ultimo. Con il Monopoli, che doveva essere una delle outsider e per adesso si sta comportando bene, ha anche mostrato disco rosso al Cosenza, e con 2 matricole come il Bisceglie e il Rende, che si stanno difendendo bene. Non sarà facile perché le prime battute puoi sfruttare l'effetto sorpresa, poi a lungo andare le qualità, la consistenza tecnica delle squadre più pronte, più preparate, potrebbero uscire. Ancora è presto per dirla in una parola, per esprimere dei giudizi definitivi, però qualcosa si può dire. Pippo, Allora, allora, le matricole annoveriamo anche, possiamo metterlo Franco, il Leonzio, che potrebbe essere una di quelle squadre quella dell'amico Rigoli, che ha fatto Pippo, io la miglior campagna acquisti. una squadra che potrebbe essere la squadra simpatia insieme a Rende, magari l'outsider del girone C. L'ultimo arrivo è Vacuo. Budget molto diverso. Silvia, allora vediamo che cosa Passiamo la parola ad Aldo per un'analisi sulla partita. Condivido in pieno l'analisi che ha fatto. Poi andiamo a vedere gli highlights prima. Franco Rosito, perché ha tracciato quello che è in effetti il percorso che ci sarà in questo campionato. Ci sono squadre come il Lecce, se parliamo del Lecce, perché prima abbiamo parlato del Lecce, paga ancora il fatto che non è andato l'anno scorso in Serie B, perché aveva puntato, era la squadra che aveva speso tanto per andare in Serie C. Ancora purtroppo quella macchia è rimasta, tanto che è rimasta che mister Rizzo si è dimesso spontaneamente, l'hanno pregato il presidente, tutti quanti hanno cercato di... Invece lui determinato ha detto no, io lascio, me ne vado, conoscendo la società che è una società seria, quindi trovatevi un altro. Si parla, come avete detto, di Roselli, di Pancaro, forse di Mimmo Toscano. Sì. Tutto il resto è dettato dalle squadre calabresi, che sono le famose 3 squadre, 4 squadre, più speriamo che ci sia la Vibonese, perché venerdì. Si decide quello che si deve decidere. Vediamo, Franco ha detto una cosa importante che mi ha convinto e mi convince sempre di più. Franco ha detto il pubblico. Il Catanzaro, con questa operazione societaria, che non è di facciata ma è di sostanza, ha portato allo stadio la prima giornata 7.000 spettatori, quest'anno 5.000, siamo a 12.000 spettatori in un campionato. Dici, sarà, se continuerà il pubblico di Catanzaro, la squadra che avrà più pubblico allo stadio, e questo è un grande pregio, è una miniera, chiamiamola Franco. Se il Cosenza, poi parleremo, riuscirà anche il Cosenza a fare quello che ha fatto il Catanzaro, perché la società c'è, il presidente, tutto quanto, probabilmente anche il Cosenza avrà quest'anno tanto pubblico, ma devono venire e ci devono essere risultati. Benissimo, Silvia. andrei col vedere subito le immagini di Matera Cosenza. Così le commentiamo in studio. Andiamo Vai agli con highlights. la regia, può partire, eccoli qua gli highlights. Pippo era il 21 settembre Di Salerno. Matera, sì. Squadre in campo, finalmente un Cosenza, come dire, più ragionatore, un centrocampo più ordinato, possiamo dirlo. Non mi è dispiaciuto quel Palmiero. Palmiero, che è veramente uno delle giovani promesse, che nella scorsa stagione, non lo dimentichiamo, giocò 24 partite con l'Akragas, quindi ha accumulato un'esperienza di Lega Pro che gli ha permesso al tecnico di metterlo in campo, perché è uno dei primi che ha fatto il ritiro. Poi viene dalla scuola del Napoli, esatto, insomma, non scuola è... Napoli, e da 50 giorni uno che ha fatto tutti quanti il ritiro, e con l'Oviso che ancora, diciamo, deve un po' prendere forma, è stato il giusto, come possiamo dirlo, la giusta scelta. Al posto giusto, la giusta scelta, sì, ma anche ci sono state altre scelte come quella importantissime. Di Tutino, per esempio, al posto di Statella. Statella ancora non in condizione. Evidentemente soffre ancora Qua il calcio di un d'angolo e praticamente c'è ha una avuto mischia. questa pubalgia, caro Pippo, e quindi ancora può darsi che ancora Statella ne risente. È entrato Così come Dermaco, bravo, che ha registrato la difesa. Bravissimo Dermaco, importante. Tant'è che se vedete nelle azioni, praticamente il Cosenza di testa non soffre quasi mai. C'è, rispetto a prima. Esatto. Noi abbiamo preso gol, questa è la prima partita dove il Cosenza non prende gol, anche perché tiene coperto tutto quanto il campo. Idda che fa da terzino al posto di Corsi, un'altra ottima scelta, perché essendo anche centrale, molte volte avendo Caccavallo che doveva coprire, ha fatto tutto il campo, poverino, molte volte scendeva non solo al terzino, ma scalava anche al centro quando c'era da coprire. C'è Mungo che nel secondo tempo ha avuto un'azione personale bellissima, ecco qua, Eccola sembrava qua, cavallare. guardate che parata.
Questa l'abbiamo tutti in porta, ha avevamo saltato esultato già. 1, 2, terzo come Birillo, ha tirato e il portiere poi è riuscito No, a ma era l'unica respingerlo. cosa che poteva fare. Non... Sembrava un po' Maiellaro, caro Franco Rosito, dai No, temi il gol sono alla aperti Fiorentina. i microfoni? Sì, sono aperti. Si può parlare? stiamo commentando- No, stavo dicendo che in Prego. questa squadra, secondo me, attualmente l'unico, come suol dirsi Ennio, non so se sei d'accordo, è Aldo, che può spaccare la partita e se in giornata di vena è Mungo. Sì. Esatto. Io non vedo altri in questo momento che possano spaccare tiri la da partita. fuori, ci E proviamo. l'azione di prima Non ne vedo avendo Statella, certo, non avendo Statella al sono 100%. Statella. In questo momento ho detto. In questo momento questo momento C'è da Mungo è dire l'unico che che può spaccare la praticamente, partita. siccome il Cosenza ne avevamo discusso alla vigilia, alla conferenza stampa di mister Fontana, il Questo è un Matera- corner di Caccavallo che l'ha tirato direttamente in porta ed è finito di poco sopra la traversa. Lui ci ha provato a cavallo e è riuscito a fare diverse volte il gol. Stavo da dicendo, calcio siccome il d'angolo. Matera gioca con 3-4-3, il Cosenza con un 4-3-3, aveva un uomo in più al centrocampo il Cosenza che ha sfruttato bene e poi naturalmente ha chiuso gli esterni. Avendo chiuso gli esterni poi del Matera, il Matera ha sofferto. Ci sono tutte e due che si sono chiuse. Secondo me, praticamente. se vogliamo analizzare la partita, sono state le scelte. Possiamo tornare in studio, perché possiamo tornare in studio, Questo è il grazie gol in Enzo. fuorigioco Gol che in fuorigioco, sì, era già vai stato Aldo. alzato la Dicevo, sono banderina. state le scelte di Fontana, l'ha rivoluzionata la squadra. 5 giocatori nuovi rispetto a quella che abbiamo visto con la Paganese. Sì. Ha sacrificato, ha messo in panchina sia Statella ma anche Loviso che ha giocato in Serie A, quindi un giocatore importante, ha avuto coraggio perché ha capito che probabilmente c'era da mandare anche un segnale allo spogliatoio, come no. perché in questo caso quando si cambiano 5 o 6 elementi dopo la sconfitta vuol dire che si manda un segnale, vedi signore, a me mi interessa, ha giocato in Serie A, ha giocato in Coppa dei Campioni, a me interessa che il Cosenza fa risultato Questa è una cosa e sana. ti ho visto alcuni giocatori che non sono ancora in palla perché tenere in bandiera Statella non è di tutti i giorni e lui ha avuto questo coraggio, porta a casa un punticino ma potevano essere 3 punti, caro Franco, perché Cosenza se l'è giocata la partita. Io sono convinto che al Cosenza manca ancora qualcosa. Per me manca Lo ha detto poco fa nei numeri Franco Rosito. una punta che di Ma 15 o c'è di 20 più. gol, se il Cosenza troverà una punta quest'anno, secondo me ce la giochiamo alla grande. 3 partite fatte, 5 gol subiti, un solo gol fatto da Bruccini, Esatto. da fuori area, non un attaccante. Il problema sta nei numeri che hai detto tu, Franco. Il problema è l'attacco. Sì, intanto volevo aggiungere a margine di quanto ha detto Aldo che le sconfitte e le brutte prestazioni servono anche a far fare delle valutazioni più attente agli allenatori. Apro e chiudo la parentesi, speriamo che il mio amico Montella ne tragga spunto dopo il KO di Roma con la Lazio. Ma perché tu sei milanista? Esatto. Andy, se vuoi aggiungere Siamo qualcosa, no, poi la parola siamo diamo a melanisti. Silvia. parola Se vuoi a aggiungere qualcosa... No, l'unica è sul Vuoi aggiungere fatto del qualcosa? pubblico, cioè il pubblico credo che Catanzaro abbia fatto una campagna acquisti, mi dicevate la Sicula Leoncio, secondo me il top ce l'è Catanzaro, ha 2 attaccanti importanti. Si è subito agli fermato, esterni. attenzione, Infantino ha già avuto un problema. Allo stesso Polpaccio che lo ha fermato per metà del campionato lo scorso anno. Sì, vero. però ha preso Anastasi subito Anastasi dopo. Ma è un Messina. giovane, è una promessa, ci scommettiamo. No, giovane, 25 anni, insomma. Tanto giovane. No, Catanzaro è una squadra che è Cioè, stata costruita no, io bene, solo non stanno arrivando i sto risultati dicendo pieni, perché però il pubblico può seguire, magari il rinnovamento, il fatto di avere bisogna dargli un po' di il tempo, presidente come a che di Fontana, anche a Catanzaro, Verra, che le squadre hanno sono fatto nuove. Anche una il fatto di campagna arrivare acquisti. da una fase negativa e quindi quel senso di rivalsa Sì, in un c'è campionato zeppo di squadre calabresi, Ma c'è stato uno stimolo in questo più, questo cambio, ricambio, certo, un ricambio che magari ha portato, però come abbonamento mi pare che Reggio è al top. Sì, l'ho sempre Vabbè, dimostrato. l'ho sempre dimostrato. Non C'è quasi non gli c'è- abbonamenti non c'è della solo- Serie A, il Crotone ha fatto 7.500 abbonamenti. Reggio quanto ne ha fatti? Oltre i 2000 siamo arrivati. Voglio E dire, con con le la dovute curva, proporzioni. L'anno scorso la ne curva fece che 4.000. è in sciopero, mancano gli abbonamenti della curva, perché se no fosse Vabbè, ma lo sciopero adesso piano piano rientrerà. Silvia. Andiamo ad ascoltare le parole di mister Fontana nel post partita di Matera. Ok, Fontana. Devo dire che siamo stati noi a bloccare le loro fasce. Ho chiesto sacrificio ma che deve essere costante in ogni partita da parte degli attaccanti esterni perché esistono le 2 fasi. Stasera l'hanno fatta in maniera egregia perché c'era la possibilità di gestire la partita meglio nella zona centrale del campo dove avevamo una superiorità che abbiamo sfruttato nella fase di palleggio, nella fase di ripartenza, ma abbiamo sfruttato male quando poi c'era da concludere perché spesso
abbiamo sbagliato l'ultimo passaggio, la finalizzazione. Serviva più cattiveria e determinazione per riuscire a portare a casa questa partita con il punteggio pieno, però sono soddisfatto di come hanno fatto, perché venire a Matera e non subire neanche un tiro in porta mi sembra che la dice lunga su quella che è stata anche la condotta e l'interpretazione della gara. Mister, è una mia impressione oppure... Partiamo con un altro giro di interventi. Allora, Franco, commentiamo le parole di mister Fontana. Mi è sembrato abbastanza sì, lui un punticino. È un punto, lui è chiaro, in questo momento è una manna dal cielo. Se le cose fossero andate malauguratamente in un modo diverso, probabilmente sarebbe aperta una crisi. Staremmo parlando di altro. Certamente una crisi, per come siamo abituati a fare o a sentire, soprattutto in una piazza ambita e pressante, che fa sentire la pressione, voglio dire, come Cosenza. La partita di sabato con l'Andria diventava la classica partita da ultima spiaggia per il tecnico, anche se siamo ancora alla quarta giornata. Io dal punto di vista tattico aggiungerei una cosa, se mi permettete, magari apriamo un altro fronte. Oltre al discorso dell'attacco, perché qualcosa non va, se non si segna, non è magari soltanto colpa degli attaccanti, è un problema di rifornimenti per gli attaccanti. Io ho una fissa da qualche anno, in maniera particolare per il Cosenza. Questa squadra manca di esterni bassi Che spingono. che spingano. Per me è fondamentale. Io amo il terzino destro che spinge, Ennio. Che spinge e difende, chiaramente. Ma che spingendo, ieri il tuo Milan, pure il mio, non ha spinto assolutamente. Ero rimasto a Milano. Certamente. Allora, il Cosenza qualcosa in più io la prenderei per potenziare gli esterni. Ecco, sia a destra che a sinistra anche. Mi pare che abbiamo fatto un po' l'arte dell'arrangiarsi da 3 o 4 anni a questa parte, adattando mediani a terzini, centrocampisti a terzini. Abbiamo un ragazzo che è stato preso ultimamente, proviamolo. Boniocchi. I giovani. Devo interrompere, ritorniamo subito in studio, c'è uno stacco pubblicitario. Restate con noi. Benissimo. Avanti così! Allora, ben ritrovati, facciamo concludere Franco Rosito il suo intervento su Fontana. No, stiamo parlando un po' più che di Fontana, di quello che si potrebbe fare per il Cosenza e per il futuro. Per migliorare l'attacco. Certo, per migliorare sembra la spinta sulle fasce. Esatto, la spinta sulla fascia. Abbiamo dei giovani interessanti, prima si parlava di Tutino, di Palmiero. Io sono per i giovani, chiaramente. Se i giovani una squadra li prende, non deve prenderli soltanto per un discorso numerico o di regolamento. Se c'è un 17enne, un 18enne più bravo di un veterano e te lo dimostra, va messo in campo. E comunque va messo certamente alla prova, non in panchina o in tribuna sistematicamente, perché il giovane si perde, tra virgolette. E ne abbiamo degli esempi, ne possiamo fare 1000 di esempi che non riguardano soltanto Cosenza, ma anche altre piazze e che riguardano certamente molti ragazzi cosentini che rischiano di diventare desaparecido nel mondo, proprio per questo problema dell'accantonamento spontaneo. Ennio, che lavora con i giovani. Lavora con i giovani, vuole dire qualcosa? Ma io lo dissi a giugno, questo che sta dicendo Franco, che a Cosenza i giovani cosentini della provincia di Cosenza secondo me non vengono valorizzati al punto giusto, anche perché i dati sono sotto gli occhi. A Cosenza non c'è un giocatore di Cosenza che gioca, mentre a Reggio c'è Porcino che fa la differenza. Purtroppo c'è Postorino che è col Catanzaro, e questo è un problema. Però per dire, a Cosenza come
giovani ce ne sono tantissimi che giocano tra Serie C, Serie B, anche in Serie A, perché non potrebbero... Anche a Rende ci sono, no? Come a Rende, no? Cioè, ora, magari Rende ancora ci sfugge perché Tanti all'inizio... giovani calabresi. Sono cosentini, neanche calabresi, quindi... Pare dei Marchi. No, c'è... Marchio. Marchio, c'è lo stesso centrale difensivo... mi sfugge, e lo stesso Forte è di San Giovanni in Vio, o di Campo. Piromallo Giulio. Piromallo, no, ma c'è il difensore che gioca il 97 che è di Cerisano, no? Ci sono ragazzi che sono della zona e giocano. Basta coltivare bene il settore giovanile, questo è il tuo concetto? No, non è solo, è la volontà poi della società a inserirli. A impiegarli. No? A impiegarli. Aldo, volevi dire qualcosa? Ma io penso che per quanto riguarda i giovani non mi posso che trovare d'accordo con quanto detto. È chiaro che questo, il problema dei giovani, il Cosenza se lo deve porre, eppure ci sono elementi che possono fare qualcosa come Patani ed altri che ci stanno lavorando. Non so se poi gli elementi giusti riusciamo a trovare. Ci sarebbe bisogno di una rete che va in questi campi di seconda divisione, di terza categoria, no? Di prima categoria, per andare a vedere questi talenti. Ce ne sono tanti. Io ogni tanto vado a vedere anche qualche partita dalle mie parti e vedo che sono ragazzi in gamba che potrebbero veramente far parte di un organico importante, come diceva Franco. Ma quello che a me più mi preoccupa è stato il discorso di Franco, nel senso che Franco ha voluto anticipare quello che poteva succedere se il Cosenza avesse malaguratamente anche imbattato a Matera. Ma dobbiamo smettere, è una politica ormai che non paga più. Non è possibile che ogni volta che si possono anche perdere 2 partite di seguito e già si parla che salta la panchina, non salta la panchina. Cerchiamo di stare calmo, qui c'è un programma che si deve fare, qui c'è una società che ha rinnovato quasi interamente il parco giocatori, c'è bisogno di amalgamarli nel calcio. Il Milan ieri ha perso 4-1 perché è tutto nuovo, eppure il Milan non aveva perso una partita durante la settimanale oppure nella Coppa che si deve giocare. Oggi il Cosenza perde 2 partite e già si parla che salta la panchina. Io a questo gioco non ci sto. Mi piglio la responsabilità nel dire ai tifosi stiamoci calmi, stiamo attenti, perché qui quando si cambia il tutto non c'è la bacchetta, ci vuole il tempo necessario. Il 4-3-3 si può fare come dice Franco, se non hai 2 esterni, se Dorazzi in questo momento non è in forma, che è un esterno basso, ha giocato Pinna, se Statella che è un esterno alto che gioca assieme a Dorazzi, perché sulla fascia devono cercare di collaborare. Allora c'è bisogno che questa squadra, questi giocatori nuovi, quasi 10 undicesimi nuovi, devono amalgamarsi. Per amalgamarsi nessuno va a il calcio purtroppo ha le sue regole. E se il tifoso non capisce che il calcio ha le sue regole, dice bestialità. Io invece sono tra quelli che dico: Fontana, andiamo avanti, cerchiamo di fargli fare il suo lavoro e vediamo quello che succede. Intanto a Lecce, prima di Silvio, vai Pippo, ultime notizie. Intanto a Lecce l'allenamento verrà guidato da Primo Maragliulo e ha collaborato con Morello, esatto. Quindi... Andiamo adesso ad ascoltare le parole di mister Autieri, allenatore del Matera. Prego. Nell'arco della partita siamo cresciuti, all'inizio, nel primo tempo soprattutto siamo stati un po' titubanti, però faccio fare una riflessione: ma l'avete visto come ha giocato il Cosenza? Si è molto snaturato, e che pensate che qualche merito non ce l'abbiamo? Parlo della partita in generale, siamo cresciuti in una maniera esponenziale, è chiaro che noi abbiamo necessità di recuperare una condizione ottimale, alcuni giocatori che non giocano da tanto tempo, e sono parecchi, ma soltanto giocando possono crescere. Mi riferisco ai De Falco, mi riferisco ai Dugandic, mi riferisco ad Angelo, mi riferisco a giocatori che non giocano da un po' di tempo e che sono reduci da alcune problematiche fisiche, ma che fortunatamente hanno risolto perché stanno bene. Però è chiaro che dobbiamo crescere individualmente e poi dobbiamo crescere anche come atteggiamento nella gara. A volte siamo stati un po' timidi, un po' titubanti, però questo poi nell'arco dei 90 minuti è emerso sempre meno, quindi anche questo è un segnale. Ai punti avremmo strameritato di vincere la partita, per cui... Allora Franco, Autieri dice che il Matera avrebbe strameritato di vincere. No, ha detto un'altra cosa, io l'ho ascoltato poi quando Pippo me l'ha fatto sentire,
ha detto che il Cosenza ha stravolto il suo modulo di gioco, nel senso che ci è venuto qui a Matera, tutte e 10 persone sotto la linea della palla, non mi pare che sia stato così, tant'è che nel primo tempo se il Cosenza poco poco ci avesse creduto poteva sicuramente passare in vantaggio, poi c'è stata quell'azione bellissima di Mungo, loro mi pare, caro Franco Rosito, un solo colpo di testa al 91esimo con Casoli, punto. Quindi Auteri evidentemente non è che ha visto un'altra partita, ma siccome la sua squadra è nuova, ha fatto giocare gente che in questo momento non ha la gamba giusta come qualche giocatore del Cosenza che si è accomodato, come diceva prima giustamente sia Ennio Russo che Aldo Genomi in panchina, Statella, Lovise c'è, ma c'è Angelo che in questo momento è improponibile, De Falco che è venuto dal Benevento, ha lasciato la Serie A per, per andare a Matera, è improponibile, nel senso che dopo 25-30 minuti se non ce l'hai, caro Franco, la corsa non te la puoi dare, ecco perché ha cercato di mascherare, dice avremmo stravinto, ma dove signor Auteri? Dove avresti stravinto? Abbiamo fatto vedere le immagini, gli highlight e mi pare che i fatti ti condannino, peccato che il Cosenza non sia riuscito a mettere dentro una palla, altrimenti caro Pippo, Franco, però con 3 punti pesanti a casa. Beh no, abbiamo la scaletta, rispettiamo la scaletta, tranquillo, parlerai. Era giusto per chiudere perché sennò poi ci sfuggono anche le considerazioni. Giustamente Franco diceva, Auteri è abituato a fare questi show a fine partita dove in campo esiste sempre solo lui, è un suo modo di interpretare, è un personaggio. Esatto, il suo modo di essere allenatore e personaggio, perché il campo ha detto che il Cosenza ha tenuto finalmente una difesa praticamente alta, con questo Dermaco che correva e riusciva a registrare non solo tutta la difesa ma anche lo stesso Pascali che ha fatto 2 partite non proprio al top, non ha sbagliato un intervento di testa Pascali, evidentemente Pascali ha bisogno a fianco di qualcuno importante che registri la difesa, non solo questo, dia sicurezza a tutto quanto l'impianto difensivo, non solo questo, quanto ha provato a mettere Angelo a spingere su una fascia, caso sull'altra, poi Angelo gli è finita l'energia per quanto riguarda il Matera e poi il Matera dopo i primi 10 minuti in cui hanno fatto pressing, hanno corso, il Matera non si è più visto, quindi queste sue considerazioni sono sempre come dire, pittoresche e fanno parte del personaggio. Dobbiamo dare atto però a Casoli che era l'unica bomba innescata, se così vogliamo definirla, che per tutta la partita ha dato da preoccuparsi. Una bella guerra fra lui e Caccavallo purtroppo che ha dovuto lavorare scendendo fin giù per tenere questo Casoli che praticamente ti ha un po' impegnato, è stato un po' andato in appannaggio, perché lo stesso Caccavallo se poi deve coprire su Casoli che spinge non ce la fa, mentre Casoli parte da metà campo, Caccavallo parte dalla difesa e quindi deve considerare, deve avere più energie e alla fine la lucidità viene meno. In tutto questo qui c'è da dire che comunque la giusta copertura, poi il Cosenza ha messo innanzitutto un Bruccini sopra le linee che è ritornato poi al suo ruolo dopo che Palmieri è stato sostituito. È un Loviso che dobbiamo aspettare per capire, anche avrà bisogno del suo tempo, quello che giustamente dicevate prima, giocare il 4-3 significa preparare le squadre in maniera molto pesante per poi arrivare a ottobre-novembre e uscire e avere la squadra brillante. Questo significa che tu fino a ottobre trovi delle soluzioni, cosa che è stata trovata ieri, è arrivata il punto e finalmente il Cosenza va. Aldo. A te la parola. Silvia. Aldo, allora. No, volevo fare voleva aggiungere una Voleva battuta. aggiungere qualcosa. Auteri non fa solo relatore, fa anche l'attore, quindi lo sapete tutti, per cui non è che anche l'anno scorso... Lo conosce bene Ennio Russo. Bravo, Ennio lo conosce bene, si è parlato anche che probabilmente potrà venire a Cosenza in tempi non sospetti, ma sarebbe un allenatore importante, ci mancherebbe. L'avresti voluto. Io personalmente sì, però fa anche l'attore, quindi ogni tanto... va bene. Ma chi ha visto la partita, e l'abbiamo vista in televisione la partita, ha visto che il Cosenza onestamente meritava di vincere, non può dire Auteri che il Cosenza ha giocato una bella partita, le azioni più importanti loro hanno avuto un'azione al 45-46 proprio negli ultimi minuti, ma non hanno fatto nulla. Probabilmente anche Auteri deve ancora amalgamare questa squadra, anche lui non è un mago, quindi ha bisogno di tempo. I maghi invece non hanno bisogno di tempo, con la bacchetta magica lui deve risolvere anche i problemi che ha il Matera. Il Matera l'anno scorso doveva vincere il campionato, non l'ha vinto, anche il Matera deve fare la gavetta, tutti qua devono fare la gavetta. È evidente che una squadra come il Cosenza che veniva da 2 sconfitte certamente non poteva andare a Matera e giocare
alla garibaldina indossando le camicie rosse. Bravissimo, Un bravo. minimo di cautela bisognava usarla, e perché appunto Fontana, e noi sappiamo che la squadra ancora non è al 100%, e perché soprattutto non potevamo correre il rischio di perdere. Per cui qualcosa in più abbiamo fatto e qualcos'altro in più dietro abbiamo dovuto fare per tutelarci, perché certamente non si poteva correre il rischio di inciampare a Matera. Per Auteri è stata una mezza sconfitta, si vedeva che era un po' rammaricato, stizzito, anche arrabbiato con i suoi per la prova offerta in campo, e ci sta che poi fa l'attore, come dici tu, fra virgolette. Ennio, tu cosa ne pensi? Vabbè, è un buon punto per il Cosenza, perché pareggiare a Matera oggi, come era iniziato il campionato del Cosenza, è come se fosse una vittoria. È giusto che con le verticalizzazioni che fa Auteri, è giusto che anche si guardi la ma non è è una copertura di spazi, non è una copertura come all'Italia, cioè, la difesa all'italiana di una volta. È una difesa degli spazi, c'è una copertura degli spazi giusta che deve, e poi con la ripartenza aveva vinto pure la partita, quindi di conseguenza non vedo una cosa di strano, insomma. È una partita dove come è partito il Cosenza, un pareggio, un punto a Matera è stato eccezionale. Poi non lo so. Però Palmieri è un giovane, Palmieri è un giovane e ha dato bella prestazione. Giovane che cosa vuol dire? Scusami, no. Vuol dire che ha fatto l'esperienza. Di quale anno è Palmieri? Scusa. 25 dillo anni, tu. 24. No, dimmi tu. 23 anni. 23 anni. Ma Guarda il giovane che si Mbappé- parla. Ma è un giovane, voglio Guarda dire. che Mbappé, Allora, vabbè, lui parla di 17 diciottenni. No, perché abbiamo tolto perché Roma. sono abituato, no, là, vabbè. nella regina attuale c'è un under 21 allora, no? Cioè, se tu cacci Ma mezza tu villa... porti il prodomo tuo il No, discorso. non è che promuovi, è un discorso diverso, c'è una squadra costruita per salvarsi e non per vincere il campionato come dici tu, no? Però stiamo parlando di un 25enne o 23enne giovane, mi suona strano, ma mi suona strano. Franco, allora Giusto adesso questo, andiamo a vedere il rende con gli highlights di Rende Siracusa per 0-1, così poi dopo le immagini commentiamo la prestazione del rende. Benissimo, allora Pippo, il rende in maglia scura, Siracusa in maglia bianca, il rende maglia poi... scura che secondo me è una cosa scaramantica, o no? Probabilmente, non lo so, e il rende è partito bene, per la verità, di fronte a 1000-1200 spettatori, scesi in campo da capolista contro il Siracusa, che comunque la settimana prima era rimasta ferma perché è stata diciamo, rinviata la partita per lavori che ci sono allo stadio De Simone. Qui c'è un colpo di testa di Ricciardo, il Siracusa qui in avanti, cicca la palla Giordano e c'è un'azione di rimessa che non avrà un seguito importante per il rende. Ancora il Siracusa in avanti, dalla sinistra cross in aria, si avventa Scardina, ma non ci sono problemi per il portiere Forte. Il colpo di testa in questo momento di Ricciardo termina alla sinistra del portiere del Siracusa, e poi da ricordare che ci sarà una espulsione per il rende, è stato espulso l'ex centrocampista del questa la pagherà alla fine sull'economia della partita, Mimmo perché Franco, in 10 sì. L'entrata, cari ospiti, caro Ennio, insomma è stata un po' brutta. Eccola qua. E quindi dà ragione, non dà ragione. E quindi il rende sarà costretto a giocare quasi tutto il secondo tempo in inferiorità numerica, con un uomo in meno. Trocini ha cercato di cambiare assetto, per la verità abbiamo visto un tiro dalla distanza del rende, poi qui c'è un gol annullato al rende. Io vorrei in questo momento poi fermare e far rivedere l'azione del perché con l'arbitro ecco, guarda. non ho capito per quale motivo, forse per un fallo, perché c'è probabilmente il difensore in maglia azzurra che è davanti all'attaccante. Un fallo di confusione, un fallo nel grappolo, un fallo di confusione, l'arbitro lì ha annullato il gol a Ricciardo. Ancora il Siracusa in avanti, e qui c'è il gol dopo appena 2 minuti, un tap-in di destro di Mancino, questo ragazzo molto bravo. Ai tempi della Casertana ricordo che Ciccio Marino, caro Ennio Russo, voleva portarlo a Cosenza, poi diciamo che il matrimonio non si è fatto. Comunque il Siracusa con il minimo sforzo è riuscito a portare a casa 3 punti importanti, e le rende, caro Pippo, non avrebbe possiamo dirgli anche che possono tornare alla maglia biancorossa, rende che ormai la scaramanzia è finita, perché sta maglia nera non si può vedere. E Pippo, sabato il rende, poi lo vedremo. Domani innanzitutto il rende, attenzione, domani il rende. Io direi di entrare comunque in studio, rientriamo in studio. Questa cosa, cioè che domani il rende giocherà in Coppa Italia a Lorenzo alle 16:30 con la Regina, si gioca il passaggio, si gioca il passaggio,
vantaggio, mentre nel prossimo Sabato turno a Lecce. andrà a giocare a Lecce con il nuovo Eccolo allenatore. Due partite importanti Due in partite 5 giorni. importanti in 5 giorni. Bene, Allora. andiamo magari ad ascoltare le parole di Mister Trocini. Vediamo se è Brunello come ha pronto preso questa il sconfitta. Dopo parliamo in servizio. studio, sì. Così dopo Torniamo. commentiamo. Peccato perché chiaramente la partita è stata condizionata dall'espulsione. Nonostante questo, hai detto bene, la squadra non ha demeritato, penso che meritasse un risultato positivo, quantomeno il pareggio. Francesco Forte non gli ho visto fare grossi interventi, mentre noi abbiamo avuto alcune situazioni importanti, un gol annullato che adesso non so bene fuori gioco se c'era o meno, però è inevitabile che giocare per un'ora, oltre un'ora in 10 ti condiziona, si fa grande fatica, poi a metà secondo tempo Ricciardo ha avuto un problema e non avevo più attaccanti in panchina in una certa maniera, ho dovuto adattare, inventare qualcosettina, per cui si è complicato un po' tutto. Andiamo a commentare. Sì, e giustamente Trocini ha i suoi uomini, li difende, non solo, anche la prestazione, non possiamo dirgli niente, e ha tutte le ragioni, a giocare con un uomo in meno contro una squadra che si è rafforzata in settimana, il Siracusa che era partita un po' a fari spenti, adesso sta cercando un po' di fare come ha fatto il Rende, fieno in cascina, giustamente reclama sul rigore, però dalle immagini che abbiamo visto poco fa in studio sembrerebbe che ci sia stato un fallo prima del gol, un fallo in aria e non un fuorigioco come probabilmente avrà visto dalla panchina, perché poi c'è una mischia e lontana la panchina e non si vede. O no, Franco? Sì, sono d'accordo con te. Intanto devo dire che Rende per me ha fatto una buona partita. Questo 3-5-2 che poi varia in corso d'opera con i cambi giusti, esatto. Brunello Trocini, insomma, si è affermato in Serie D. Prepara molto bene la partita Brunello. Sì, prepara molto bene, lo sta facendo anche in Lega Pro, non meritava assolutamente di perdere contro il Siracusa. Detto questo, dobbiamo dire che il Siracusa ultimamente si è rafforzato, ha preso gente, signori miei, come San Domenico, Scardina dell'anno scorso, c'è Giordano, c'è Palermo, insomma, Catania, Catania è uno di quelli che il Lega Pro ci può stare bene, eppure il Rende, voglio dire, ha cercato di arginare, era passata pure in vantaggio, poi ripeto, non sappiamo, e sono qui d'accordo con Pippo, probabilmente l'arbitro avrà fischiato prima del fuorigioco un... No, è alzato il guardaline prima. Quindi l'arbitro ha guardato prima il guardaline, dici tu, quindi un fuorigioco? Secondo me così è. Ma così è dalle immagini non c'è una mischia, sembra dubbiosa, Secondo me Falli evidenti. Vai Franco. Falli evidenti non se ne sono visti. Ma infatti, secondo me no. Comunque per chiudere, almeno per quanto l'espulsione di Franco. Che la partita è importante per la palla era schizzata via. Per me il fallo È c'era. arrivato in Perenio è arancione. non Ma 90% è perché ha tirato il scatta piede, rosso. lui non è che è andato con il piede a martello, cioè l'ha tirato, quindi secondo me è stato un poco pesante. Il gesto, diciamo, l'intervento forse troppo plateale ha risaltato troppo. Stavo dicendo che comunque non sarà facile strappare punti a Rende, a Lorenzo, se la squadra di Trocini continua a esprimersi su questi livelli, combattendo, lottando, metendocela tutte. Se vogliamo, anche il gol del Siracusa è nato da una situazione un po' confusa, un rinvio, poi un tiro, la palla è entrata, schizzata così. In verità numerica, eccola qua, Enzo Leonetti ci è andato a trovare il gol annullato, lo rivediamo. Nel frattempo Enzo prepara anche le immagini prima della partita. Ci sia stato il Rende che ha consegnato vediamo questa, vediamo che voglio capire. L'arbitro ha alzato la mano, vabbè. No, ha alzato la mano nel fuorigioco. È fuorigioco. Possiamo tornare in studio, grazie. Stavo dicendo, Leonetti, ci sono delle immagini molto belle, significative, in cui il Rende consegna un premio alla nazione Down che è stata lì a Rende, ed è molto bello, vedete qua i ragazzi, queste iniziative sono veramente belle, fanno tanto onore al calcio ed è bello vedere anche queste cose fatte sugli stadi, al di là di tutto quello la nazionale di calcio esattamente. Una nobile iniziativa, qui il presidente Coscarella che consegna il premio alla nazionale Down che è stata in visita a Cosenza, ed è una bellissima iniziativa. Hanno vinto i mondiali? Sì. Mondiali, sì. Allora, Silvia.
secondo te questa prima sconfitta del Rende può in qualche modo destabilizzare l'entusiasmo iniziale oppure ripartiranno subito alla grande? Guarda, questa sconfitta innanzitutto è una sconfitta immeritata, perché abbiamo visto le immagini, abbiamo visto anche abbiamo sentito anche qualche amico che a Rende abbiamo, e la partita certamente forse il pareggio gli stava anche stretto a Rende per come questa espulsione, che secondo me è esagerata, perché se andiamo a vedere le immagini anche il giocatore avversario ha alzato il piede in quel momento, e probabilmente il giocatore Rende era in foga, ha dovuto anche guardarsi da quel piede che era fortemente un po' alzato. Il Rende, secondo me, questa sconfitta serve a queste squadre neopromosse. Queste sconfitte sono importantissime, perché fanno capire che bisogna stare calmi, tranquilli, non bisogna esaltarsi quando si vincono 2 o 3 partite di seguito, perché in questo campionato ti puoi trovare in alto, perché la classifica è cortissima, e sarà cortissima fino alla fine, perché quest'anno nel girone nostro della cosa è un campionato molto livellato. Ci saranno, come avete detto prima, anche delle sorprese, alcune squadre neopromosse che saranno la sorpresa, perché le grosse squadre, Lecce, Catania, Trapani, chi più ne ha più ne metta, il Cosenza stesso, soffriranno, perché le partite si giocheranno in campi anche difficili, dove il pubblico sarà il 12° uomo in campo. Franco, invece, in Gazzetta il Rende come viene visto, valutato? No, assolutamente viene valutato abbastanza bene in questo periodo, addirittura scavalca il Cosenza, dobbiamo dire, almeno i numeri dicono nelle prime 2 uscite come collocazione. Nelle pagine sportive c'è stato, diciamo, un predominio biancorosso fino a questo momento, la cosiddetta apertura, o comunque, come diciamo noi, il Rende sopra e il Cosenza sotto, per essere chiari. La classifica. Certo, i risultati apro e chiudo subito la parentesi tornando ad Aldo sul discorso dell'allenatore. Sulla costanza del pubblico, sull'aiuto, sui discorsi dopo 3 giornate, però alla fine purtroppo sono i risultati, sono questi benedetti o maledetti numeri che compaiono nelle tabelle che ti condannano o che orientano le scelte. Il Rende, per esempio, prima la nostra amica diceva può ripartire subito il Rende domenica prossima, è sfortunato il Rende perché va a Lecce. È vero. E Lecce probabilmente avrà un nuovo allenatore, o se non ce l'ha deve riscattare questa sconfitta di Catania, e deve, quindi il Rende ha una brutta gatta da pelare. E non dimentichiamo... Certo. 6 punti ce li ha. Non è che il Rende deve giocarsela contro Lecce, se no sarebbe... anzi, io direi che è fortunato, perché non ha niente da perdere contro il Lecce. Ma un buon ambiente, tranquillo, dove non ha pressione. Tu qualsiasi risultato... Anche la tranquillità del mister, ho visto Brunello che era dopo la sconfitta, ho visto un'analisi bella, tranquilla, nel senso che lui l'ha presa la sconfitta in questo modo, perché d'altra parte quando si rimane in 10 è difficile giocare 10 contro 11, specialmente alcune partite. E non dimentichiamo anche domani l'impegno di Coppa Italia. Questo volevo dire, può rifarsi però domani in Coppa, il Catanzaro è già fuori. Il Rende e la Regina sono appaiate in classifica. Qual è l'unica discriminante? Le reti segnate, il Rende ne ha segnati 2, la Regina 1, quindi il Rende ha 2 risultati su 3 su cui puntare. Ennio, la tua Regina, tra virgolette, deve vincere il turno. No, qualcuno dirà... Ma tu ce l'hai con Ennio? Non dirmi però, questa è una frase fatta, la Coppa non ci interessa. Non è vero, a qualcuno una squadra domani deve passare. Non è che non interessa, è normale che l'interesse primario è il campionato, no? Certo. Però è sempre una partita da onorare, quindi credo che faccia piacere sempre vincere, no? Certo, anche in allenamento, quando si fanno le partite di giovedì, bisogna... Intanto è un bel derby, ci sarà magari ci sarà molto turnover, da Reggio annunciano però le seconde linee vorranno mettersi lì, vorranno mettersi sia da una parte che dall'altra, è chiaro, certo.
E allora Pippo, insomma abbiamo parlato del più e del meno, anche cara Giulia, vediamo un attimino, intanto se Enzo Leonetta, la regia, ci dice qualcosina, se dobbiamo praticamente andare in fascia pubblicitaria oppure possiamo... Allora andiamo a vedere gli highlights della regina. Possiamo facciamo con gli highlights. Vediamo gli highlights, a quel punto li vediamo, poi pubblicità, andiamo a sentire il genere Maurizio. Vai con la regina. Ennio, li commenti tu, eh? No. Sì, Paganese Regina. Paganese Regina, supervisore... Va in vantaggio comunque la Paganese all'inizio, adesso vediamo... C'è un attacco dalla regina dalla sinistra, Porcino che crossa in aria. Che fa maglia gialla per la regina. Fortunato. Ah, questo è Fortunato. Ennio, tu li conosci, ecco perché ti ho detto dacci una mano nel commentare gli highlights. Adesso la Paganese che prova. Un tiro e Paracucchietti, questo qui è Scuola Torino mi pare, ragazzo, no? Sì. Che poi ha parato un calcio di rigore. E si arrende che... Però come vediamo la regina preferisce spingere sulla fascia destra. C'è sempre questo ragazzo molto alto. Oltretutto non aveva Bianchimano. Il primo tempo si è giocato un pochino, diciamo... maluccio perché il campo non era neanche... Vabbè, due squadre che si sono, come dire, è stato equilibrato. Anche se loro non hanno fatto niente. È stato l'errore, equilibrato. Il gol loro è nato su un errore. Siamo già a pezzo di porta, insomma. Voglio dire, un po' qualcosina hanno fatto. Anche se è una squadra che gioca in casa, il primo tempo è una squadra che gioca in casa. Questo è il gol, mi pare, o no? No. E qui c'è tutta l'area che praticamente libera. Non ci arriva per un soffio, mi pare che Porcino, chi è? Talamo. Questo qui non è... Talamo ha fatto il gol al Cosenza. Giusto. Chi? Talamo è della Paganese, 96. L'ex di tutto. Questo qua è il gol. Molto bello. Cesaretti forse il portiere è un po' avanti. Questo è bravissimo, Cesaretti è molto bravo. Allora praticamente Cesaretti ha fatto il gol a Cosenza. In uscita del ci ha fatto il gol anche a noi. Sia Cesaretti che Talamo hanno segnato tutti che sono due bei giocatori. Ecco, è stata una bella azione qui, spinge sulla destra un giocatore della Paganese e qui nessuno era chiude. Ennio però era tutto alla cosa, alla del Piero. Era solo soletto e quindi l'ha messo in rete, molto bello comunque. E poi è stato un errore di passaggio del difensore. Sì, perché sono trovati due insieme, poi segnato per la regina, ha segnato Sciamanna. Ancora vediamo il prossimo giro, vediamo un attimino ancora la regina, cross dalla sinistra, colpo di testa e qui lambisce il palo. No, questo è il primo tempo ancora che... Sì, perché la regina segnerà mi pare nei primi minuti del secondo, giusto? Questo. Ecco qua. Questo qua è il gol, diciamo. Tutti e due non è... Bel gol. Qui anche Gomis è stato un po' impreparato. Bel gol. Rivediamo col replay e poi torniamo in studio. Ho visto Gomis un po' avanzato lì. C'erano anche dei tifosi regini a Pagani. Ecco qua. Sciamanna tira e lì Gomis una leggerissima impercettibile. Mi è sembrato un po' come ieri il portiere del Bologna che ha preso 3 gol sotto le gambe. Entriamo in studio per un nuovo stacco pubblicitario. Ci vediamo subito. Non cambiate canale, Il secondo tempo è stata tutta un'altra partita. Un programma in collaborazione con... Il sorriso rende più belli. Dental House, il dentista di famiglia che aspettavi. Chiama e prenota la tua prima visita con panoramica e check-up dentale gratuiti al numero verde 800 180 105. Da oltre 30 anni, MPM Derma è azienda leader nel settore della stampa pubblicitaria. Da noi troverete un'ampia scelta di abbigliamento sportivo per squadre di calcio, enti ed associazioni, la più vasta gamma in pronta consegna della Calabria di coppe, targhe, trofei e medaglie. Realizziamo targhe con tecniche di lavorazione innovative. Per informazioni 0984 40 24 22. 11.000 metri quadri, più di 100.000 articoli. Mondo e risparmio. Infinita scelta tra casalinghi, mobili, fai da te, abbigliamento, calzature ed elettronica. E mentre tu fai shopping, i tuoi bimbi si divertono nei 500 metri quadri di area giochi completamente gratuita. Mondo e risparmio. Ogni giorno è un buon giorno per risparmiare. Presso Parco Commerciale Campus, Contrada Cutura, strada statale 107 Rende. Ben ritrovati, partiamo subito con l'andare ad ascoltare le parole di mister Maurizio, allenatore della Regina, nel post gara di Pagani.
Un attimo che Sta arriva. arrivando dalla regia. Comunque un buon risultato questo della Regina in trasferta. Ecco qua, dicevo un buon risultato. È stata una partita dove abbiamo sofferto il primo tempo, abbiamo sofferto molto la loro aggressività, ci siamo fatti trovare impreparati. Ci siamo fatti trovare impreparati da un punto di vista dell'approccio alla gara, però poi ci siamo ripresi e credo che siamo stati padroni del campo per tutto il secondo tempo. Indipendente dall'uomo in più eravamo già padroni del campo. Contento del punto, ormai la partita è finita e quindi quello che è arrivato ci prendiamo. Sì, il pareggio è giusto, sostanzialmente è un pareggio giusto. Il secondo tempo forse abbiamo avuto più noi il dominio del gioco. E il primo non siamo riusciti nella fase di non possesso palla a avere il comando del gioco e quindi eravamo lunghi tra i reparti, eravamo sempre in ritardo e questo ci ha condizionato molto. Ma gli ultimi 10 minuti del primo tempo e tutto il secondo tempo, indipendentemente dall'uomo in più, che comunque poi c'è stato, abbiamo avuto noi il dominio del gioco. Ok, allora se siete d'accordo potremmo proseguire col guardare anche le immagini di Catanzaro e Juve Stabia, così poi da commentare sia... ascoltiamo subito e dopo ascoltiamo le parole di Mister Erra. Enzo Leonetti, allora Catanzaro Juve Stabia, ecco qua. Il Ceravolo, parlava Franco Rosito prima, puoi commentarle Franco, tanto che non ce ne sono stati. No, 0-0. È finita 0-0 e quindi insomma, è stata una partita molto molto equilibrata. Il Catanzaro veniva da una sconfitta e quindi Mister Era qui Erra... necessario fare punti anche esatto, per loro. Però qualche dissidio anche qui con la tifoseria, problemi già alla terza partita. Ma penso che i problemi ci sono dappertutto. Certo, a via del campionato, ma anche la Juve Stabia non è che abbia una gran classifica, si trova anche lei. No, c'è questo però che come diceva Franco, se vuoi intervenire caro Franco Rosito, non sempre si il pubblico, insomma c'è un bel pubblico, sì, la curva caprara è piena. È un gettone fisso, esatto, come da noi negli ultimi tempi purtroppo si viaggia tra i 1000 e i 2000 spettatori, o sbaglio? Franco, noi dovremmo fare la forbice è questa. Un'analisi un po' particolare perché il San Vito si è, diciamo così, l'abbiamo visto veramente come un tempo contro il Como, caro Ennio, con la vittoria di Coppa Italia e con il Pordenone nei playoff. Ma l'effetto noto qui si fa sentire. Si fa sentire, la nuova società. L'effetto noto di cui ha parlato sempre Aldo Gennamo si fa sentire. Quello che gli sta dando energia anche al tifo, tant'è che con la Juve Stabia una partita di cartello loro ci tenevano. Ma volete dire che non c'è l'effetto Guarascio a Cosenza allora? Ah, qualcuno lo dice. Qualcuno lo dice. Non è questo. Forse noi no. Forse ci siamo Guarascio non è appariscente, viaggia sempre affari spenti, Pippo, affari spenti. Io ho una però fa le lettura cose diversa da quella. Noi lo abbiamo sempre detto che è un allenatore che praticamente sta facendo navigare il Cosenza, caro Franco, in Serie C. Un presidente. Il presidente, scusami, senza punti di penalizzazione, eccetera. È chiaro che una parte della tifoseria vorrebbe qualcosina in più, però io dico che quest'anno insomma c'è una squadra che... Ma un obiettivo te lo devi porre. Come no? Non puoi sempre puntare allo zero nelle penalizzazioni. Intanto, ecco qua, allora facciamo una cosa, parliamo in studio, possiamo lasciare gli highlights. Anche perché è finita 0-0. Non ci sono gol, conclusione da fuori. 0-0. Poi possiamo anche sentire Erra quello che dice e facciamo il giro tutti quanti studio. Allora, Franco. Vai con Franco. Franco, vai. Stavi parlando di un obiettivo un obiettivo te lo devi porre nella vita, facendo dei conti anche in famiglia. Oggi risparmio, domani risparmio, il terzo anno risparmi, ma il quarto anno questi risparmi devi investire o risparmi a vita. Franco, guarda, questo è l'obiettivo. Franco, io su questa cosa, se mi consenti, fallo finire. Premesso, poi ti dà la parola. Ne abbiamo parlato sempre col presidente Guarascio e ne parliamo anche in giro, anche il nostro amico direttore sportivo Massimiliano Mirabelli del Milan, nell'intervista che mi ha rilasciato in esclusiva su Gazzetta del Sud, al primo quotidiano diciamo meridionale dopo il calciomercato estivo, ha avuto parole molto positive sul Cosenza. No, perché Guarascio li merita evidentemente da parte di Mirabelli. E mi auguro che il presidente Guarascio, ma penso sarà così, gli abbia fatto quantomeno un colpo di telefono per ringraziarlo, grazie direttore, del fatto che lei abbia detto che il Cosenza potrebbe respirare da qui a poco un'aria migliore. Quindi c'è molta fiducia verso questa società, verso questo Cosenza, se lo dice magari uno come Mirabelli, al di là dei risultati delle ultime ore, eccetera, che è un profondo conoscitore del calcio nazionale e internazionale e del calcio calabrese, qualcosa di vero c'è, quindi spiraria di ottimismo in certe stanze. Però io non mi fido molto
Mi sembra che un po' qui la situazione si sia fossilizzata, ecco perché a Catanzaro dopo anni di negatività c'è stata l'esplosione quest'anno, il presidente Noto, 6.000 spettatori, eccetera. Quello che dico io, si può fare di più? Questa è la domanda. Io su questa analisi che hai fatto, onestamente... Concordi parzialmente? No, dissento. Dissenti addirittura. Perché guarda... È bello di sentire, è bello avere un ping pong, no Pippo? Sei un attento osservatore. Ci mancherebbe, il confronto è bellissimo. Abbiamo dato i meriti al Presidente, dicevo, che ci ha tolto, diciamo, dai bracieri ardenti. Sei un giornalista che io... Ci ha tolto dai bracieri ardenti. Io leggo... Ma si può dare di più? E ti dico Questa di più. È la domanda che voglio fare. Di più, lasciami questo passaggio. Certo. Io sono da 60 anni che leggo la Gazzetta. Io avevo 9 anni e compravo la Gazzetta. Quindi ne hai 80. Ne sto facendo quasi, ne sto facendo quasi. Ma no, però è lucidissimo. Ma questa era una... Il nostro per quanto auto. riguarda il fatto che il Cosenza deve darsi un obiettivo, il Cosenza l'obiettivo se l'è dato, Franco, perché se noi andiamo a vedere la campagna acquisti che è stata fatta, io ho visto una griglia che è stata pubblicata da, mi sembra, non so se del Corriere dello Sport o di un'altra testata. Il Cosenza è la quarta squadra che ha speso quest'anno, si è messo in moto 5,8 il Lecce, 4,2 il Cosenza, è la quarta il Cosenza dal punto di vista della spesa. Per quanto riguarda il pubblico di Cosenza è un pubblico diverso da quello di Catanzaro, lo dobbiamo dire, Franco, perché altrimenti faremmo violenza alla nostra intelligenza. Il pubblico di Cosenza è un pubblico che va al campo solo se il Cosenza vince. Basta che tu perdi o pareggi una partita in casa, il pubblico da 5.000 arriva a 1.300. Scusami Franco, a Catanzaro è vero che c'è un presidente come attento, capace, serio, manageriale, però a Cosenza c'è un presidente pure attento, capace e manageriale come probabilmente probabilmente a Cosenza manca una scintilla. Sai qual è la scintilla? Ti faccio una provocazione, Franco. Non so se tu io la scintilla sai qual è? Io qui farei venire, sa chi? A Gianni Di Marzio, come direttore generale. E allora la scintilla può scoppiare, perché il presidente Guarascio ha bisogno... Mi trovi d'accordo? E quindi mi trovi d'accordo? Il presidente Guarascio ha bisogno attorno a sé di qualcuno... Mi trovi d'accordo? E quindi sei d'accordo con me che ci siamo fossilizzati da 5 anni a questa parte? Non ci siamo e che purtroppo manca la ciliegina. La ciliegina è qualcuno che ti faccia scoppiare, venire fuori... Per quanto riguarda il... Guarda, io Franco ho capito dove vuole arrivare e tu state dicendo la stessa cosa. Però, state dicendo intanto la il stessa tempo cosa. scorre, Franco. Sentiamo anche Ennio Russo che è un cosentino emigrato. Ennio. Sì, Ennio è sempre emigrato. Perché sei dovuto andare via? No, perché è un dato di fatto. Nemo profeta in patria. Ha fatto cose, ci ha però provato. è dovuto andare, lavora con la regina, scusate. È lo stesso Gagliardi è andato a lavorare a Rennes, non è arrivato a Cosenza. Ma pure Modesto è andato a lavorare con Gigi De Rosa. Con Gigi De Rosa. De Angels che è un cosentino è andato a bar, presidente, non lo so, acquisito. Comunque il problema principale secondo la tua opinione, tiriamo le somme da questa... ma il Catanzaro, ripeto, il Catanzaro, a prescindere che è una cosa di rinnovamento ora e c'è il dottore Noto che diciamo ha un grosso nome su Catanzaro, anzi sulla regione, non solo su Catanzaro, e ha preso la parte del pubblico come novità, no? Hanno fatto una campagna acquisto importante, è normale che il pubblico ci va, poi magari verranno i risultati, il pallone è strano, il calcio è strano, è rotondo, quindi non è che è detto che fai con la campagna acquisti che ha fatto il Catanzaro, fai i risultati. Il Cosenza invece veniva da un risultato eccellente lo scorso anno, anche se è arrivato quinto, sesto, però nei playoff è arrivato in semifinale e quindi di conseguenza si aspettava qualcosina in più, come campagna acquisto, riferimento Trapani, Catania, Lecce, questo doveva essere il riferimento del Cosenza, non il Catanzaro, il riferimento del Cosenza doveva essere Lecce, Catania, Trapani, cosa che è una lotta impari a livello di investimento economico, no? Quindi di conseguenza già il cosentino parte battuto. Poi mettici il discorso che
si possono sommare tante altre situazioni. Però c'è stata la panchina, già. Ma perché ha perso 3-0 a Catania, ma è saltata la panchina perché Roberto Rizzo è una persona seria, cioè non è uno che dice aspetto che mi faccia esonerare, no, ha deciso, proprio magari per cose interne che noi non sappiamo e disconosciamo, no, ha deciso di famiglia, di dimettersi, no, stiamo parlando di Roberto Rizzo che ha fatto la però vita, ha fatto una buona partita a Cosenza, quindi di conseguenza non vuol dire Lecce l'hanno contestato, perché non mi risulta. Assolutamente, anzi. Ha deciso di fare dopo una sconfitta magari a Catania, contro il Catania, e anzi veniva da una bella partita contro una vittoria contro il Trapani, quindi cioè, non è che dice hai perso contro il Trapani e hai perso scusami, ma lì, ecco, se mi danno la camera bisognerebbe tirare un po' le orecchie al signor Di Piazza, che dopo che fa il gol, la vittoria eccetera, poi ma sicuramente e becca 4-5 giornate di squalifica e gli ha scombussolati anche i piani di spogliatoio adattati. Nella rappresentativa, quanti ragazzi dell'interregionale che arrivano. Lei è stato con te Di Piazza, lo conosce, è bravissimo sul campo, ma caratterialmente sai come fare. Vabbè, però anche quello avrà influito. Il problema no, è questo qua, non va catapultato solo sui tifosi o su perché ci deve essere, come hai detto tu, magari qualcuno che li avvicina. Catalizzi l'interesse. Andiamo a vedere adesso le parole di mister Erra. Erra dopo la partita. Sì, sta arrivando. Diamo spazio al nostro Enzo Leonetti. Mister del Catanzaro. Ha fatto un buonissimo primo tempo, ha giocato in velocità, ci siamo presi 3 volte davanti al portiere, non abbiamo concretizzato e poi loro si sono schiacciati un po' dietro, ci hanno tolto un po' le fonti di gioco e non siamo stati fluidi come il primo tempo e quindi siamo stati meno pericolosi. Non l'attribuirei a un discorso fisico perché poi la squadra negli ultimi minuti ha ricercato di metterci tutto quello che aveva per cercare di portarla in porto, ma non ci è riuscita perché poi abbiamo trovato una squadra che si è difesa bene. Non penso che non ci siano state idee, ho visto giocate in velocità di prima, quindi quando poi trovo una squadra che si abbassa e difende tutti dietro la linea della palla, addirittura dopo un quarto d'ora hanno messo un uomo direttamente su Maeta, diventa anche un po' difficile trovare i varchi, quindi è ovvia conseguenza, a volte un rallentamento del gioco, ma ritengo che sia stato più nel secondo tempo il discorso che diceva lei, non nel primo. Allora Franco, il dibattito è andato avanti anche a telecamere spente. Sì, specialmente Ennio Russo con Franco Rosito, che oltretutto sono 2 melanisti. Beh, poi allora, c'è Ennio in mezzo che segue la Juventus da sempre. No, io volevo dire due parole alla fine su scappa Erra. sulla Serie A, dopo ne parliamo. Sì, dopo ne parliamo. 2 parole su Erra, perché ho visto che in effetti la squadra, anche dagli highlights, il Catanzaro nella prima parte ha giocato molto bene, è arrivato 2-3 volte davanti al portiere della Juve Stabia e poi, come dicevano anche il collega Franco Rosita e gli altri 2 nostri ospiti, quando nel secondo tempo una squadra poi si accontenta del pari come ha fatto la Juve Stabia, ha arretrato il baricentro e di conseguenza diventa difficile poi quando si chiudono le fonti di gioco arrivare praticamente a penetrare e metterla in porta. Punto, diciamo, perché il Catanzaro forse ne avrebbe meritati 3, però lascia ben sperare per il futuro, vediamo quello che succederà poi nel prossimo turno che andremo a leggere più tardi. Allora, Ennio, mister Erra, secondo te, cioè, non solo mister Erra, la Juve Stabia, classifica preoccupante, si preoccupa di... Ma preoccupante, no, vabbè, perché terza partita, sono 2 punti, no, voglio dire, c'è una classifica per una squadra che è stata costruita per vincere. Questo sta dicendo Pippo. Una partenza rovinosa, vai a Catanzaro, giustamente ti vai a prendere il punto. No, io ho visto gli highlights, ha avuto pure l'occasione per segnare. Però a un certo punto, come diceva prima Franco, raccontava, hai arretrato il baricentro, una squadra pure che è votata all'attacco, vai a prenderti il punto. È normale, siamo all'inizio del campionato, fino a che hai le polveri bagnate, finché non riesci a risolvere e avere più smalto e più brillantezza dei giocatori, come è successo per il Cosenza, ti deve anche accontentare. I punti Pippo, abbiamo una notizia dell'ultima ora che riguarda il Catanzaro, vedo a leggere in diretta. Il 20 settembre Cosentino, ex presidente del Catanzaro, verrà ascoltato dal magistrato per lo scandalo Moneygate con il rischio di penalizzazione del Catanzaro sulla partita Catanzaro-Avellino. Quindi salutiamo questo amico Cosimino Smilari e naturalmente seguiremo con attenzione quello che succederà. E poi sentirei Franco Rosito su questo fatto.
Vabbè, ma stai dicendo una cosa santa. È una cosa vecchia. Non la vedo. No, è una cosa vecchia, quello che dice lui, non mi riferisco... Ah, scusa. No, assolutamente. Io mi riferisco sul fatto dei risultati. Se non vengono risultati, purtroppo gli allenatori sono costretti anche ad ottenerlo in un modo, in un grado diverso. Rispetto a quello che hanno. Insomma, è normale perché sono legati tutti ai risultati. Il primo a pagarne e a fare le spese è l'allenatore, ma non è che credo hanno fatto le barricate. Io all'Ajax penso che c'è stato un minimo di gioco, certamente la prevalenza è del Catanzaro, però da un punto di vista di gioco credo che l'abbiamo fatta, anche perché è costruita per fare gioco la Juve Stabia. Questo gioco al massacro che dici tu l'anno scorso, il Catanzaro, il Crotone non l'ha fatto, poi ne parleremo, ha lasciato Nicola. Aspetta, ne parliamo. Il Crotone si è salvato poi. C'ha Franco notizie sul Catanzaro. Ma questa è la forza del presidente, no? Andare sempre addosso, cambiare continuamente l'allenatore, non è che è sempre produttivo. Ne puoi è la forza di un presidente di credere su un progetto, no? Prosito sul Catanzaro. Non notizie fresche, volevo dire che la notizia era già circolava già ieri sera. Il collega Andrea Celiamagno, che segue per Gazzetta del Sud il Catanzaro, oggi diciamo nel pezzo che ho passato ieri sera l'aveva già messo, e quindi si aspetta e potrebbero esserci sviluppi. Ma secondo me la classifica di C non è questa, non sarà questa. Non sarà questa. L'avevamo anticipato. Io l'ho sentita anche nella nostra televisione, c'è stato un servizio fatto ieri, si parlava era già nell'aria questa cosa. Sì. Bene, sono attrezzati per superare anche eventuali penalità. Speriamo che non ci sia. Affrontiamo il Crotone, passiamo alla Serie A? O vediamo il prossimo turno, Pippo? Chiudiamo la Lega Pro, benissimo, chiudiamo la Lega Pro con il prossimo turno. Con il prossimo turno andiamo a vedere le partite. Allora, Agragas Paganese, Bisceglie Catanzaro, Cosenza in casa con la Fidelissandria, Juve Stabia Trapani, Rende che sarà di scena a Lecce, Fondi Siracusa, Regina Matera, Sicula Leonzio Monopoli, Virtus Francavilla Catania. Un bel programma. Si gioca domenica Virtus Francavilla l'ultima. Sì, per la festa locale. Per una festa locale. Un bel programma perché il Rende dovrà andare a Lecce, è una partita sulla carta proibitiva, però io dico che poi tutto sommato, come diceva anche prima Ennio Russo, il Rende non ha nulla da perdere, quindi poi ci sta tutto. Cambio dell'allenatore, contestazione a Lecce, Pippo, eccetera. Ma tutte le calabresi hanno impegni. La regina che aspetterà il Matera, ne vogliamo parlare? Non ci cavalliamo, Franco. La regina che aspetta il Matera in casa. Il Matera è una squadra che ha dimostrato che anche lei ha i suoi problemi, però ha un organico, un signor organico. È vero o no, Ennio? Sicuramente, ma infatti secondo me ogni partita ha una storia a sé, cioè, come dicevamo prima è un campionato livellato. Pure l'Agragas stesso non è facile da affrontare, come il Rende non è facile da affrontare. Uno magari dice Rende, Agragas, no, sono difficilissime da affrontare. Eppure sono sicuro che il Rende farà risultato alla Lecce, porterà punti. Ma può essere. Perché il cambio di allenatore secondo me, non so. Vabbè, tu sei tifoso del Cosenza, quindi... No, non sono tifoso come tutti noi, no? Magari contro il Lecce, magari... No, assolutamente no. Il conduttore deve essere neutrale, per cortesia. Neutralissimo. I conduttori neutrali. Sono rosso-blu neutralissimo. Per carità. Non è... Ma si scherza, per carità. No, io stavo dicendo, Pippo, un attimino, che il Cosenza non ha una partita facile con la Fidelissandria. Assolutamente no. Quindi non prendiamola sotto gamba, come è stata come quella di Monopolo, quella magari che abbiamo perso poi in casa contro la Paganese, perché l'Andria è una signora squadra, allenata da un allenatore emergente che è Loseto, ex giocatore del Bari ai tempi di Gigi De Rosa, con Tancor e tanti altri, quindi io direi attenzione massima tra Cosenza e Fidelissandria. La partita si giocherà sabato prossimo alle 18:30. Nessuna delle due ha vinto, però per il Cosenza è il momento di vincere, ragazzi. Adesso è il momento di vincere, penso. Non ti ho detto niente. Passiamo agli altri rossoblu. Passiamo agli altri rossoblu della massima serie, quindi della Serie A. Al Crotone Pippo non è andata benissimo, a Cagliari. Per me è andata bene. Il suo Cagliari, dove sì, Castello. Me lo porto a Pippo, me lo porto ha segnato un sardo. Al Sardegna Arenas me lo porto a Pippo. Non solo, dobbiamo dire che questo stadio è stato costruito nel parcheggio a fianco Sant'Elia. 4 mesi. In 4 mesi è uno stadio smontabile. In 127 giorni.
che fra 2 anni verrà rismontato e ritornano a giocare nel Santeria. Cioè cose che voi umani non avete mai solo visti. in Sardegna. Solo in Sardegna. Abbiamo i risultati della Serie A oppure abbiamo solamente l'intervista? Eccoli qua. I risultati, vai. Abbiamo tutto. Atalanta-Sassuolo 2-1, Benevento-Torino 0-1, Bologna-Napoli 0-3, Cagliari-Crotone 1-0, Inter-Spal 2-0, Juventus-Chievo 3-0, Lazio-Milan 4-1, Sampdoria-Roma rinviata per maltempo, Udinese-Genoa 1-0, Verona-Fiorentina 0-5. Il Crotone cosa affronterà domenica prossima? Vediamo la classifica generale. Vediamo la classifica. Sabato. La regia un attimo. Comunque il Crotone è praticamente quartultimo. Avrà l'Inter. L'Inter in casa si gioca sabato alle 15, ecco qua la classifica. Vai. Allora vediamo, Juventus-Inter-Napoli 9 punti, quindi il Crotone affronterà una tra le capolista. Lazio-Torino 7 punti, Sampdoria e Milan 6, Spal e Bologna 4, Fiorentina, Roma, Udinese, Atalanta, Cagliari e Chievo 3 punti, Genoa, Crotone, Sassuolo e Verona 1 punto, Benevento neopromosso ancora 0 punti. Bene, almeno c'è il Crotone, c'è 1 punto. Sentiamo prima l'allenatore, che dici? Sentiamo l'allenatore del Crotone. Davide Nicola. Davide Nicola. Ah, non c'è? Non c'è, benissimo. Possiamo andare in studio, parlare Era qui Davide Nicola qualche giorno fa, passeggiava sul Corso Mazzini col team manager Eugenio Caligiuri. Ti ha fatto conoscere a proposito di c'è o non c'è? Un saluto a tutti e due, al mister e al team manager del Crotone. Allora, il Crotone rispetto all'anno scorso ha questo punto in più che gli permette ancora di stare fuori per la situazione di differenza reti dalle ultime 3 che verranno retrocesse, però arriva l'Inter, voglio dire, non una è bella facile. partita. Purtroppo sia col Verona che col Cagliari, Franco, possiamo dirlo, quel gol di Sau ha tenuto però questo svarione, un errore nella partita e paghi tutta la partita. Io il Crotone lo vedo onestamente meglio rispetto allo scorso anno, con questo cambio di modulo già dalla fine del passato campionato col 4-4-2 e poi con giocatori interessanti. È tornato anche in avanti Budimir, ha preso Tumminello della Roma anche in attacco. Insomma, se la Roma ti dà un giocatore come Tumminello, che è il futuro del calcio italiano, significa che il Crotone ha una credibilità non indifferente, quella che probabilmente non ha qualche altra squadra in questo momento. Vedi, faccio un esempio per tutti, il Verona. Quindi il Crotone si trova, sa quello che praticamente lo aspetta in questo campionato durissimo. Non è che i punti, io dico, li devi fare contro l'Inter, ci proverà sicuramente. Portare a casa anche un risultato positivo, un pari, sarebbe come una vittoria, caro Pippo, però c'hai di fronte... Però hai perso i punti col Verona, ieri ne ha presi 5 dalla Fiorentina. Esattamente, Dire, io vedo un po' il Verona come il Crotone dello scorso anno nella prima parte, mentre quest'anno il Crotone si è dato maggiore equilibrio in mezzo al campo, e ripeto, anche in difesa ha cambiato, Cordaz che ne è tra i pali, che è stato riconfermato, e io diciamo che sono abbastanza fiducioso per il futuro della squadra del presidente Brenna. Non segna poco quest'anno, purtroppo. È vero. Purtroppo manca voglio dire, Budimir Trotta. Budimir Trotta, che è una coppia, l'anno scorso c'aveva un signor attaccante. Non si è sbloccato. A proposito di attaccanti, abbiamo cominciato parlando di attaccanti e concludiamo. Siamo per concludere, no? Sì, siamo sui titoli di coda. Gli attaccanti, il discorso è sempre lì. Vai a ricostruire. La lingua batte dove il dente trova. Ma con i gol si vincono le partite, se non fai gol, stesso problema, abbiamo affrontato all'inizio con il Cosenza per il Crotone, stesso discorso. Ancora non c'è, come dire, non lo so se verrà lanciato questo Tumminello e farà come Florenzi, questo io lo chiederei ad Ennio. Ma infatti il Crotone non è una meteora, perché mandano i giocatori al Crotone. Il Crotone ha una storia in questo, Florenzi, Bernardeschi e tanti altri, insomma, Ricci, cioè, sono stati giocatori che hanno mandato da Roma e la Fiorentina, no? Quindi il problema è una cosa da anni, no? Una tradizione, diciamo. Quindi è normale che il Crotone sia un punto di riferimento per queste squadre di Serie A. Certo. Franco Rosito? Stavi dicendo che il Crotone segna poco come segna il Cosenza? No, non si è sbloccato, diciamo, ancora, pur avendo degli ottimi elementi. Pensavo potesse fare di più Budimir, ma è una questione di meccanismi, anche di gioco, questioni. Poi gli impegni non sono, ci sono anche gli avversari, ragazzi. Sì, Aldo. Ma io da calabrese, orgoglioso di avere una squadra in Serie A, mi auguro che il Crotone possa
salvarsi, però con le squadre pari deve darsi una mossa. A Cagliari ha giocato la partita, probabilmente il punto lo poteva portare anche a casa. Le partite non sono quelli con l'Inter, ma sono le altre che deve vincere, e spero che da calabrese e da tifoso del Crotone che si possa salvare. Benissimo, Ennio, siamo sui titoli di coda. Vuoi aggiungere con 30 secondi? No, il Cagliari è una squadra che gioca bene. Io l'ho vista a Milano, la partita a Milano. Il Crotone ha dormito forse un po' troppo, ha aspettato troppo. Forza Crotone. Forza Cosenza, forza per tutte le calabresi. Bene, siamo ai titoli di coda, siamo in chiusura. A lunedì prossimo, posso dire sempre anche Forza alle Regina, 15. No, anche Forza Regina, Anche giustamente. Forza Forza Regina, Vibonese, tutte le calabresi. Speriamo Speriamo che ci sia la Lui si Vibonese. deciderà. Nel frattempo salutiamo Buon tutti pomeriggio. quanti. Grazie a Pippo Gatto. Grazie a Franco Segreto. E grazie a Silvia. Ringraziamo Grazie a Franco tutti. Rosito, Aldo Cenno e Ennio Russo. Alla prossima, lunedì prossimo.